A Chieti, a ridosso del centro cittadino e in una zona riservata e silenziosa, proponiamo in vendita un luminosissimo appartamento di circa 110 metri quadri, situato in palazzina servita da ascensore e dotata di doppio ingresso. L'immobile si distingue per l'eccezionale esposizione e per una vista panoramica che spazia dalla vallata al mare, fino al massiccio del Gran Sasso e alla suggestiva cattedrale di San Giustino, creando un affaccio di rara qualità. L'abitazione si apre su un accogliente ingresso che conduce all'ampio soggiorno e alla cucina abitabile. La zona notte comprende una camera matrimoniale e una cameretta, entrambe con accesso diretto ai balconi panoramici, oltre a un bagno con vasca e un funzionale magazzino. A completare la proprietà è presente un comodo garage al piano terra, che aggiunge praticità alla quotidianità. Un appartamento ideale per chi desidera vivere vicino al centro senza rinunciare alla tranquillità, alla luminosità e a un panorama davvero privilegiato. Per ulteriori informazioni o per prenotare una visita, contattaci ai recapiti indicati.